Non è che gli uccelli cantino più forte, gli spazi all'improvviso rivenuti più ampi, le misure come le forme sono sempre le stesse. Semmai sono queste distanze sconosciute da temere tra noi e gli altri e non dico come le costanti indifferenze che ormai si erano abituate, ma quel passo in più vicino alla parola che potrebbe portarmi via il respiro per sempre. E così tutto si è fermato attorno. Solo la natura ci parla con il colore delle labbra, mentre i germogli rosa che stanno sbocciando sperano di poter uscire fuori insieme a noi.